piccola odissea scrivere poesie è una tragedia quotidiana camminare in mezzo alla folla e sentirsi soli fare l'amore ogni notte e sentirsi abbandonati non distinguendo più gli amici dai nemici amanti ed assassini strisciamo lentamente sulla lama del passato bevendo il sangue dalle dita gustandone l'orribile sapore non potendone più fare a meno un'auto che corre nella notte che squarcia buio e silenzio direzionandosi verso il nulla una piccola odissea inutile e cieca